Finora non abbiamo ottenuto niente di concreto, quindi noi siamo decisi a prolungare lo sciopero fino a quando si ottiene qualcosa di concreto. Non si rassegnano gli autotrasportatori siciliani, ancora blocchi, presidi e rallentamenti nelle principali arterie stradali. Ad Agrigento, all'ombra dei templi, la rotatoria Giunone è uno dei punti di concentramento della protesta. Tir, camion e furgoni posteggiati ai bordi della strada. Transitano i mezzi di emergenza e per le prime necessità. Traffico rallentato. Gli autotrasportatori criticano l'assenza di politici e sindacati e ai cittadini chiedono collaborazione. Scendete pure voi in piazza ad aiutare noi, perché noi stiamo lavorando pure per voi. Commercianti, tutti, chiunque, perché questa è una protesta di tutti, perché a fine mese non possiamo arrivare più nessuno. Tra il caro carburante, ogni cosa che i signori là aumentano, chi va a piangere? Solo noi. Come mai il prezzo della benzina, del diesel, costa ora più di 3 anni fa, quando il petrolio aveva una quota di $150, ora la quota è intorno a $100. Per camminare, fa camminare un camion che ci vuole 500 litri per fare un pieno. Un giorno, 2 giorni se ne va. Si cammina, tutto aumenta, tutto noi siamo sempre indietro. La protesta continua e lunghe code nei distributori di carburante. Anche oggi caos in città e forze dell'ordine al lavoro per evitare la paralisi del traffico e stemperare il nervosismo di impazienti. È corsa a rifornirsi di benzina e gasolio ed in qualche impianto questa mattina si leggeva già tutto esaurito. Disperavo di trovare la nafta perché da stamattina che facciamo la fila. Sono stato fortunato, tutto qua. Ha rinunciato a provarci ieri? Sì, sicuramente. Come mai? 6 chilometri di fila non me la sentivo. Ho fatto il pieno, fortunatamente sono riuscita. Come mai il pieno? Ha paura? Ero a secco, quindi non posso muovermi. È diventato prezioso il carburante. Sì, diciamo che siamo un po' troppo spaventati secondo me. Vedevo poco fa in internet che i blocchi si sono tolti, quindi dovrebbe arrivare il tutto. Ma ti trovi in fila, vedi questa confusione, psicologicamente uno viene coinvolto e quindi ti metti in fila come gli altri. Questa protesta per me è stata la più stupida che si sia mai manifestata in Sicilia. Perché? Perché secondo me non ha centrato il bersaglio. È stato un boomerang contro noi stessi. E tra preoccupazioni e proteste i benzinai smentiscono le voci di scioperi in Sicilia, ma c'è chi teme nuovi stop alle autocisterne. Effettivamente non c'è più ragione di fare tutte queste cose, in quanto ci stanno rifornendo pian piano tutti gli impianti. Ragione per cui è un allarmismo per oggi inutile. Poi se domani nascono altri movimenti e altri blocchi o altri presidi, questo noi non lo sappiamo.